Buongiorno a tutti, siamo qui per vedere delle partite di Hans Niemann e vedere anche le sue ultime dichiarazioni, il suo ultimo video. Hans Niemann ha giocato molto bene recentemente, è famosissimo, non ha bisogno di presentazioni. Adesso ha fatto un video dove praticamente dice che vuole essere, come dice il titolo dell'articolo, dice che vuole diventare campione del mondo di scacchi. Nel video parla vari minuti in inglese e praticamente quello che dice è che il suo elo è aumentato tantissimo, è arrivato a 2733 punti elo, ha appena sconfitto Anish Giri, Vitugov e Bakrot, giocatori fortissimi, soprattutto Anish Giri nel match Niemann contro il mondo, chissà se presto giocherà contro Carlsen. Niemann ha avuto ottimi risultati e a questo punto è il numero 16 al mondo, quindi sarà molto interessante vedere cosa succederà, se giocherà presto con Carlsen, vedere cosa succederà e se riuscirà davvero a compiere il suo proposito di diventare campione del mondo, anche se adesso no, ci sono il prossimo match per il campionato del mondo lo disputeranno Ding Liren contro Gukesh, quindi non sarà ancora l'ora di Niemann, però potrebbe avvicinarsi, visto che sta giocando benissimo. E diciamo che una delle altre cose, no, che dice nel video è che vuole che gli scacchi parlino da soli, no, perché il suo lemma è che chess speaks for itself, come gli piace dire, e vediamo adesso come parlano i suoi scacchi. Vediamo una partita che ha giocato contro Anish Giri a Utrecht, nel match che hanno fatto, una delle partite più belle, match vinto da Niemann. In questa partita Niemann gioca E4 e Anish Giri gioca C5, gioca la variante Najdorf, che è la sua difesa favorita, la sua difesa preferita. Niemann ovviamente gioca la siciliana aperta, A6, ecco qua ci sono molte mosse. Niemann gioca alfiere di 3, non è una delle principali. Il problema della Najdorf è che è un'ottima apertura, però il bianco deve ricordarsi cosa fare contro quasi tutte le mosse legali, cioè a parte le principali che sono alfiere G5, alfiere 3, F3, che tutte le mosse hanno un senso, alfiere 2, alfiere C4, la stessa mossa alfiere di 3, H3, H4, torre G1, G3, A3, non scherzo, B3, alfiere di 2, donna E2, donna F3, donna di 3, interessantissima, cavallo B3, cioè A4, cioè quasi tutte le mosse, F4, mi stavo dimenticando, cioè quasi tutte le mosse legali del bianco sono degne di nota. Questo, e il nero deve sapersene, questo è uno dei problemi della Najdorf, che è un'ottima difesa, però cioè, uno deve ricordarsi sempre tutto. Ebbene, qua Niemann gioca una variante un po' minore, che è alfiere di 3, non è tra le più giocate, una variante mediamente giocata. L'idea è che dopo E5, mossa tipica della Najdorf, il cavallo torni in E2, e l'alfiere bianco non occupa E2 e il bianco potrà giocare a Rocco, F4, magari F5, il cavallo potrà andare in G3, il bianco potrà prendere spazio nell'ala di re. Ghiri comunque esperto nella Najdorf e non si fa intimorire, gioca alfiere 7, a Rocco corto, alfiere 6, la casella in D5, la casella davanti al pedone arretrato è molto importante, quindi il nero vuole controllarla bene, F4, il piano del bianco è appunto espandersi ad est, a Rocco corto, A4. A4 è sempre utile per cercare di scoraggiare D5, no? Perché il nero vorrebbe giocare D5 per espandersi nell'ala di donna. Nero gioca donna C7, continuando il setup standard della Najdorf, mettere un cavallo in D7, una torre in C8, re H1, è tipico anche spostare il re da questa diagonale, no? Perché un giorno il re potrebbe prendere uno scacco, cavallo D7, alfiere 3, entrambi i giocatori completano lo sviluppo, torre C8, nero completa lo sviluppo, A5, un'idea interessante, il pedone stava bene in A4 ma anche in A5, ora se il nero giocasse in un futuro B5, tra l'altro il nero aveva, cioè uno dei possibili piani del nero, a parte cavallo C5, poteva essere anche cavallo B6, cavallo C4 e A5, priva il cavallo nero della casella in B6. C'è da dire che il nero potrebbe giocare B5, però tutte le volte che il nero gioca B5 o B6, il bianco prende o prende en passant in caso di B5, e dopo la presa in B6 il pedone in A6 sarebbe fortemente debole, cioè il bianco avrebbe due pedoni che possono disporsi, no, in modo da difendersi
a vicenda, il pedone A6 sarebbe alquanto debole. Quindi A5 contiene le espansioni del nero nell'ala di donne. Il nero gioca torre F8, Niemann gioca H3, non è male, per privare i pezzi neri della casella in G4. A questo punto Aneshkiri, che ha giocato un'altra mossa utile, gioca H6. H6 è una mossa giocabile, evita, in un futuro si crea, diciamo, evita i matti del corridoio, no? Perché crea una finestra per il re se deve evacuare l'ottava traversa, una mossa che ci può stare. Ecco, qua Niemann gioca donna E1, concettualmente va bene, Niemann vuole portare la donna nell'ala di re, non ha ancora deciso probabilmente se in F2, G3, H4, H4 c'è l'alfiere, però non si esclude, no? Cioè, diciamo che il nero magari perde un tempo con alfiere F8 per consolidare l'arrocco, la donna potrebbe andare in H4, cioè uno vuole andare in caselle minacciose. Un'alternativa poteva essere F5, F5 è una mossa tipica. Diciamo che dopo F5 l'alfiere nero deve andare in C4 perché non ha altre caselle, il nero quindi dovrà cambiare il suo alfiere buono, bianco lo può cambiare. Torre A4 era molto interessante perché di fatto E4 non soffre e il bianco starebbe un po' meglio perché tiene E4, tiene D5, in un futuro potrebbe manovrare, la torre potrebbe migliorarsi in B4, se ci fossero delle scoperte in un futuro la torre potrebbe andare in A3, in B3, ma non è nemmeno il piano principale, ci sono altri piani tipo donna F3 o donna D2, torre D1, magari in un futuro cavallo H5 per cambiare questo cavallo, il bianco sarebbe un pochino meglio, però Niemann voleva una posizione più aperta e ha giocato donna E1. Ieri ha giocato cavallo C5 che ci sta, vorrebbe prendere a volte la coppia degli alfieri, il cavallo in D7 non aveva un altro futuro e qua quindi ci sta cavallo C5 di Aneshkiri e Niemann gioca donna G3, una mossa giocabile. Il punto è che Niemann non ha tanta, a parte che non ha una buona casa dove mettere, non ha una buona casella dove mettere l'alfiere in D3, ma cioè, questo alfiere non è che sia così forte per il momento, il cavallo per D3, C per D3 comunque consoliderebbe il centro del bianco, no? Il nero quindi opta per giocare cavallo H5, una decisione totalmente fattibile. L'idea è creare pressione, no, contro il punto F4. Il bianco sposta la donna, ora si prende in F4, il bianco prende di alfiere. Interessante, Niemann in questa posizione, anche se in generale, no, si dice che nelle posizioni aperte gli alfieri sono meglio dei cavalli, Niemann non disdegna di cambiare gli alfieri per i cavalli, perché in questa posizione il nero ha il pedone isolato in D6, Niemann vuole posizionare un cavallo nella casella in D5, una casella molto forte davanti al pedone arretrato del nero. A questo punto Aneshkiri ha giocato alfiere D8, chiedo scusa, che è una mossa secondo me alfiere G5 era un pochino più attiva, no? Però cioè, è questione di gusti, alfiere D8 va benissimo perché prende di mira il pedone in A5, la torre non può portarsi nell'ala di re, cioè piani così sono possibili, prendere in A5 e sta meglio perché un pedone è un pedone, e quindi ci sta alfiere D8. Alfiere G5 è un'altra mossa fattibilissima, di fatto poi l'alfiere finirà in G5, no? Ma con una perdita di tempo. E dopo alfiere D8 bianco ha giocato cavallo CD5 e cavallo CD5 mi sembra una mossa molto molto interessante. Il cavallo occupa, no, la casella obiettivo. Donna D7, nero per ora non vuole dare la coppia degli alfieri. Donna D4, centralizzazione. A questo punto, visto che i cavalli, no, sono fastidiosi, il nero cede dalla coppia degli alfieri. Il punto è che per esempio il cavallo in D5 è forte, per esempio se il nero gioca alfiere G5 deve sempre stare attento a cavallo B6, no? Quindi non è facile, il nero quindi vuole, cioè è vero che il nero ha la coppia degli alfieri, è vero che il nero non teme cavallo per E6 per via di F per E6, no? E controlla la casa in D5, ma alla fine visto che il bianco ha un po' più di spazio, magari vorrà espandersi ulteriormente, non so, espandersi una donna, cioè il nero cede e vuole chiarificare la posizione. Questa è una cosa tipica di chi ha la posizione un pochino più scomoda, che se un giocatore molto forte a un certo punto vuole cedere, vuole chiarificare un po'. Cavallo per D5, donna E6, approfittando la casella, no, liberata, no, dall'alfiere che si è cambiato. A questo punto Niemann sta un pochino meglio, forse si poteva giocare B4 per provocare, no, questo cambio. Su cavallo per D3, C per D3 starebbe un po' meglio il bianco perché il cavallo è più forte dell'alfiere del nero e
C'è da dire che cavallo per E4, torre E1 non guadagna il pedone in E4 per l'inchiodatura, no? Su F5 il bianco recupererebbe il pedone, starebbe sempre un pochino meglio per via della struttura. Ma qua Niemann gioca donna B4 che ci sta. Donna B4 vorrebbe innanzitutto fare pressione su B7 se il cavallo si sposta o se il cavallo prende in D3, B7 sarà in presa. In un futuro il bianco potrebbe minacciare all'ovise alfiere C4 prendendo di mira F7. Il bianco vuole difendere il pedone in A5, vuole centralizzare la torre in E1 per poi magari portarla nell'ala di re. A questo punto forse Anichiri non ha giocato la mossa più precisa, forse era meglio giocare alfiere G5 per iniziare ad attivare l'alfiere. Se il cavallo si sposta la torre può difendere F7, forse era meglio iniziare con alfiere G5 o alfiere H4 anche perché la donna difende A5, no? E il bianco vuole attivare la torre, alfiere H4, una bella mossa di profilassi. Però ok, Anichiri gioca la donna G6 che forse non è la più precisa e qua Niemann voleva attivare questa torre, non l'attiva così, attiva direttamente con torre F3 seguita da torre F1. Il nero a questo punto ha giocato torre F8 che ci sta, torre F1, alfiere G5 e prima o poi l'alfiere doveva togliersi da D8, torre G3 dando un po' di fastidio, donna E6 togliendosi dall'inchiodatura perché non si sa mai che un giorno, magari non ora perché so H4 c'è una H5 ma un giorno potrà sempre arrivare a H4 e magari anche cavallo E7, no? Potrebbe essere un'idea perché è un doppio e l'alfiere sarebbe inchiodato. Quindi ok, donna E6, la mossa giocata da Ghiri e donna D4. Ecco, adesso è una posizione molto interessante dove qua probabilmente questa era l'opportunità di Anish-Giri di pareggiare il gioco. Probabilmente Anish-Giri avrebbe dovuto giocare cavallo per D3 punto esclamativo, su C per D3 F5. L'idea di F5 è che su E per F5 allora diciamo che si cambierebbero molte cose, no? E anche il pedone in D3 sarebbe isolato tanto come il pedone in D6, no? Le due debolezze si equivarrebbero e lo spazio al centro anche. Mi manca sempre il cavallo in D5, una posizione un po' più attiva, ma obiettivamente dovrebbe essere difficile vincere. E se il bianco non fa nulla, sia F4 sia F per E4 che semplifica, toglierebbero molti problemi al nero. Secondo me Ghiri non si è accorto proprio dei problemi, ha giocato G6. G6 è una mossa sicuramente interessante, anche perché evita, no, potenziali problemi, evita H4 e se l'alfiere si muove cade G7. Ma non è così forzante e Niemann gioca una combinazione spettacolare. Torre per G5, due punti esclamativi. Una combinazione fantastica. H per G5, cavallo F6 scacco. Fortissima. Si dà scacco, il re deve andare, non si può dare la donna, il re deve andare in H8. Se il re fosse andato in G7 sarebbe seguita cavallo E8 con scacco doppio. Scacco doppio significa che scacco con entrambi i pezzi, non si può interporre nulla perché se si interpone scacco anche di cavallo e su re da qualche parte la donna entra con effetti decisivi. Quindi Niemann va in H8, due caselle di distanza dal cavallo, il cavallo ci mette molto a muoversi di due caselle, quindi lo scacco doppio non è possibile, ma il semplice scacco di scoperta sì. Cavallo di 7 punto esclamativo per recuperare la qualità. F6 chiudendo la diagonale, cavallo per F8, torre per F8. Qua adesso Niemann continua a giocare bene, purtroppo per Ghiri. Gioca alfiere C4 che è una mossa assai forte. L'alfiere vuole andare in D5, si attacca la donna. Su donna per E4 il bianco non deve scartare donna per D6, che è un attacco doppio. Cioè il nero può prendere in C4 ma cade F8 con scacco, no? Poi il bianco prende in F6 prendendo un altro pedone difendendo la torre, no? Il bianco starebbe meglio, no? E su torre C8 per difendere il cavallo cade F6, no? E la posizione del nero sarebbe molto critica, però dovrebbe perdere qui. Se nero gioca a donna E5 starebbe comunque peggio perché F per E5 ora non si può per l'inchiodatura e su D per E5 alfiere D5 il bianco sta meglio perché ha una maggioranza nell'ala di donna, un 3 contro 2, questi pedoni sono fissati sul bianco, arriva B4, B7 è debole, e su torre B8 cade F6, no? Cioè, il nero ha dei problemi, se nero difende F6 per giocare torre B8 segue subito B4, no? I problemi iniziano a essere quasi insolubili. Donna E7 ha giocato Anish-Giri e Niemann gioca alfiere D5, questo alfiere è fortissimo.
Il pedone 4 rende l'alfiere del bianco parzialmente cattivo, il pedone è fissato sul bianco però l'alfiere è fuori dalla struttura e prende di mira B7. Cavallo E6 perché il cavallo è bello da vedere ma non fa molto e il bianco vuole comunque scacciarlo, no? E dopo che il cavallo si sposta, donna B6 e il nero non ha nulla di meglio da fare. Ora la posizione del nero è molto difficile, quindi il nero dice sposto il cavallo subito per provare a cercare un po' di controgioco nelle caselle dell'ala di re, no? Perché non ho nulla di meglio, se no il bianco mi prende spazio, no? E il nero vuole cercare controgioco nell'ala di re, un controgioco che vuole che finisca con la tattica, col matto, con un guadagno di materiale, quindi accumula pezzi nell'ala di re. Il bianco vuole catturare i pedoni B7 a 6 e promuovere, quindi cioè, se il bianco si portasse avanti con B4 avvicinerebbe un pedone alla promozione. Quindi cavallo E6 per non perdere tempo, donna B6, ormai tutto è perduto, no? nell'ala di donna, quindi Anishgiri gioca per il controgioco, donna per B7, ovviamente non si possono cambiare le donne, no? Perché poi il finale sarebbe disperato per il nero, donna E5, quindi qua Nishigiri crea un forte controgioco. Ecco, e qua Niemann ha giocato molto bene perché c'è un giocatore d'elite come Ghiri, cioè può andare a stare peggio in una fase della partita ma poi tira fuori, no, dei trucchi, delle risorse pratiche, no, difficili da contrastare, ma Niemann sta mostrando una grande maturità scacchistica e gioca donna per A6 punto esclamativo perché cioè, a parte che è un pedone è che il pedone in A5 non è un pedone, è il pedone, ora è il pedone passato che potrà promuovere. Il nero ora potrebbe prendere in B2, però se il nero prende in B2 si prende in D6, la donna partecipa anche parzialmente alla difesa, si attacca alla torre e il pedone è pronto ad avanzare. Il nero avrebbe una posizione tragica, a dir poco. Anche il nero sarebbe un pochino debole, cioè non so bene dove la torre può andare, se la torre va in C8 ci potrebbero già essere dei problemi, cioè se la donna prende in C2 per attaccare G2 cade F6, no? Il bianco sarebbe meglio, forse anche A6, no? Perché su torre per G2 A7, no? E se il nero prende in G2 promuoviamo A8 con scacco, daremo matto noi con le due donne, su donna per C2 non possiamo giocare a 7 per il matto ma possiamo prendere tutto, no? Difendendo G2 e vinciamo perché il re nero è anche debole. Quindi qua dopo donna per A6 F5 per provare ad aprire il gioco. Tra l'altro su E per F5 l'alfiere non ha più difesa e un'altra idea nero potrebbe essere F per E4 e spingere il pedone. Donna C4 punto esclamativo difendendo E4, su F per E4 semplicemente donna per E4. Cavallo H5 per preparare il cavallo G3, torre F3 sottraendosi dal doppio, cavallo G3, re G1. Ora F per E4 non è possibile per l'inchiodatura, nemmeno cavallo per E4, no? Sempre per l'inchiodatura, che alla fine cade la torre. Quindi Ghiri gioca F4 per cercare sempre controgioco sulle case nere. Il bianco deve stare attento, no? Perché cioè, se una torre si riuscisse a insinuarsi, no? Sulla prima traversa da scacco, re H2 ci potrebbero essere temi di matto, sulla F2 torre F1 quasi matto, no? Bisognerebbe dare la donna. Però Niemann non ha paura, giocare F2 punto esclamativo e ora per esempio in caso di donna per B2 potrebbe seguire donna C3. Si cambiano le donne ed è finita. Questi pedoni vincono, questo cavallo è minaccioso ma non minaccia nulla. Su torre B8 a 6 si va a promozione praticamente, la torre non poteva nemmeno avvicinarsi a 8. Su torre B1 per dire, qua il bianco potrebbe giocare Reg 4 e scappare dalle reti di matto e non sembra che il nero abbia abbastanza risorse per salvarsi, quindi probabilmente il nero non avrebbe chance. C'è da dire che in una posizione così anche torre B3, no? Proprio impediva qualsiasi controgioco, il bianco avrebbe vinto, cioè il nero non poteva nemmeno attivarsi. Il nero quindi ha giocato re H7 mantenendo lo status quo, C3, Niemann vuole continuare a spingere, impedisce donna per B2, re H7 voleva prendere in B2, no? Impedendo lo scacco in C3, quindi Niemann non lo permette, vuole cambiare le donne con donna D4, vuole spingere i pedoni, cioè il nero è un cavallo minaccioso ma non ha un piano chiaro. Donna E7 gioca a Ghiri, donna B4, l'idea è di cambiare le donne. Si poteva giocare altre mosse, ma questa è molto interessante. A questo punto Ghiri gioca il tutto per tutto, capisce che tecnicamente perderebbe, quindi gioca a G4. G4 è una mossa interessantissima, perché vuole aprire la strada alla donna. Su H per G4, donna H4 complicherebbe moltissimo il gioco, si minacciano scoperte. Ed ecco che qua c'è un'idea pazzesca. Niemann ha tanti pedoni in più e gioca un'idea da 2 punti esclamativi. Il pedone A è così forte
cioè che in un finale il nero dovrà almeno dare la torre su questo pedone, dovrà dare un pezzo, la qualità o la torre, il bianco tanti pedoni, quindi Niemann gioca donna b7, cioè Niemann sacrifica la sua torre per poter cambiare le donne eliminando ogni possibilità d'attacco. Questa secondo me è la mossa più bella di tutta la partita. Se sei fermo da tempo sullo stesso punteggio, è perché ti mancano le conoscenze per progredire. Noi di Mattoscacco abbiamo creato la prima accademia di scacchi online per migliorare comodamente da casa. Vienici a trovare e scegli il corso più adatto alle tue esigenze. academy.mattoscacco.com. Una mossa spettacolare. Il nero, cioè se il nero non cambia il nero non ha più attacco, non può evitare il cambio delle donne, quindi cioè ormai deve cambiare le donne e deve prendere la torre. Se non prende la torre avrebbe posizione completamente persa, perché il bianco potrebbe perdere solo la qualità, spostare la torre o continuare a ignorare, no? Il nero non aveva nulla di meglio di G per F3, G per F3 con tutta la calma del mondo, l'idea è A6, A7, e qua non si sa bene come si potrà evitare la promozione del bianco, si minaccia a 7-8 o ancora meglio B4, no? Continuando a spingere in un secondo momento a 7-8 perché il nero è paralizzato. Il nero gioca di 5, il tutto è per tutto, e qua su A6 il nero vuole prendere vari pedoni, Niemann non ha nessuna paura e gioca alfiere per D5. Ora su torre B8, B4 i pedoni continuano a correre, la torre non può andare in A8, l'alfiere e questi pedoni dominano totalmente la torre, se la torre attacca i pedoni Niemann può continuare a spingerli fino a promozione. I pedoni si sostengono da soli, il cavallo che sarebbe stato forte per attaccare insieme a un altro pezzo è fuori gioco. Cavallo H5 gioca di ghiri, A6, cavallo F6, a questo punto se vuole catturare l'alfiere che appoggia i pedoni, Niemann non è d'accordo. Cavallo E8, B4, il cavallo arriva in C7 ma arrivano troppi pedoni bianchi. B5, qua la posizione è difficile, su cavallo per B5, alfiere per B5, il bianco minaccia a tornare in C6, giocare a 7, se il nero gioca qualcosa così il bianco ha troppi pedoni per vincere, cioè il bianco ha 3 pedoni passati, 2 pedoni per la qualità ma più che altro che sono tutti passati, il bianco qua vincerebbe la partita spingendo i suoi pedoni probabilmente e la posizione del nero sarebbe difficilissima qua da sostenere, anche attivare il re premetto potrebbe vincere, re 2, re di 3 e 5, re di 3, cioè la posizione nera è difficilmente salvabile qui. Allora in questa posizione torre F6 è stata giocata per sacrificare la torre. Adesso in caso di torre per A6, B per A6, cavallo per A6 cadrebbe un importante asset, quindi A7 importantissima. E a questo punto torre per C6. Perché torre per C6? Se nero avesse mosso il re B6, se il cavallo si sposta si promuove, se no su torre per il bianco promuove uno dei due pedoni, il pedone A o il pedone C. Quindi torre per C6 e G5, ma ora il punto è che questo finale è vinto perché il bianco ha 4 pedoni in più, anche se sono doppiati, il punto è che il cavallo un pezzo di corta gittata non può tenere a bada tutti i pedoni del bianco, il bianco porta il re e qua il re arriva in B6 praticamente, e ora cavallo 8 evitare B6, a questo punto 2 punti esclamativi, C7, sgombero, il re vuole entrare, su cavallo per C7 re C6, no? E su cavallo 8 re B7 vince. Su re d8 idem, re b7, no? E il nero finirà presto in zuzva, no? Perché il bianco può spingere anche questo pedone, no? O può spingere anche l'altro pedone, no? E il nero è in zuzva, perde la partita. Quindi il nero qua dopo c7 ha giocato re d7, c8, conquistando questa casella. Ora se il re si sposta il re entra, se il cavallo si sposta e5, se il cavallo va tipo in e6 si promuove, cavallo 8 è tutto finito. Su cavallo C7 e I7, no? E il nero dovrà decidere quale pedone a quale pedone permettere di promuovere. Dopo re D8 il re entra, il nero abbandona. Su cavallo C7 potrebbe seguire A8, vincerebbe, così come E7, no? Per deviare il re dalla difesa del cavallo, ed E8 deviando il re dalla difesa del cavallo, dopodiché si promuove, o deviando il cavallo dalla difesa della promozione, il bianco vince. Una opera d'arte, diciamo un capolavoro di Niemann, che sta giocando molto bene, giocava già benissimo, ha fatto un ulteriore salto di qualità e monitoreremo le partite di questo campione per vedere se davvero diventerà campione del mondo come ha promesso, per vedere se giocherà con Carlsen o con qualche avversario ancora più forte di Ghiri. Alla prossima!